Dunque, di andare verso un futuro dove non abbiamo bisogno di avere massimi trasporti ogni quotidiani che risultano in un consumo di tempo, di energia e di terreno per fare delle cose abbastanza banali. Ritorniamo verso movimenti quotidiani fatti generalmente a piedi e in modo piacevole. Dunque questa idea che si limita le città, i quartieri a 10 minuti di camminata, se si cammina di un lato di Tor Bella Monaca all'altro si cammina almeno mezz'ora. Sono 2 chilometri e mezzo a attraversare, dunque un immenso terreno, è più grande del Campo Marzio di Roma. Limitarlo non solo orizzontalmente ma soprattutto verticalmente, perché per partire di questo Per favore, dopo facciamo le domande, facciamo finire l'intervento del professor Chie, dopo ci sarà spazio per le domande. Un po' più veloce perché sennò non abbiamo tempo per il dibattito. Professore, un po' più veloce, se no non abbiamo tempo per il dibattito. mi scusa, non vi interessa lei, ma interessa altre persone, perché siamo in un convegno. Dunque, come ha spiegato il dottore Stravato, abbiamo soprattutto nel centro 4 quartieri. Se non volete ascoltare, partite e ritornate dopo. Non c'è l'obbligo di stare qui. Allora dai, professore, non entriamo in polemica, dai, vediamo di concludere, così poi facciamo interventi politici e apriamo il dibattito. Però dovete stare calmi, per favore, dovete stare calmi, poi sulle risposte politiche siamo noi. E un attimo, calmi. Sono 4 quartieri. Ho detto che apriamo il dibattito appena abbiamo concluso l'intervento, quindi un attimo, finisce il professore, parliamo io e la Polverini e ascoltiamo il dibattito. Tor Bella Monaca e i 4 quartieri centrali non sono solo quartieri in se stesso, ma divengono l'area centrale dei Tori, del municipio dei Tori, dunque divengono un centro più di 4 quartieri indipendenti. E divengono un punto di riferimento. Questi sono i 4 quartieri sul crinale e poi la R8 come spiegato. Il municipio di Tor Bella Monaca si trova su un incrocio estremamente importante, su questa strada rapida ma anche su un incrocio, e portiamo il parco fino a questo municipio che diviene un luogo non solamente istituzionale ma anche un riferimento geografico per tutto il municipio di Tor Bella Monaca. Ognuno di questi quartieri avrà sua piazza italiana bene formata, legati tra di loro e convergente verso questo municipio, illustrando la centralità con altri quartieri. Si vede che non solo questo è una specie di scheletro, esiste? Scheletro, e questo diviene un corpo organico che diviene un vero strumento urbano e non solo crea un tessuto urbano, ma soprattutto lega il nuovo centro con i centri, come si chiamavano un certo tempo, abusivi, ma che sono molto isolati, che sono adesso legati a questi nuovi quartieri. Avanti. No. Adesso vediamo il dettaglio di questo. Si arriva qui, si
strada principale attraverso ognuno la piazza centrale, ma anche piazze tra i quartieri che non sono solo piazze locali, ma piazze più importanti dove si avrà delle istituzioni non solo locali, ma forse regionali o metropolitane. Questo è il lato, come si chiama, Tor Angela? Si vede come questo è integrato con i nuovi quartieri e un giorno si potrà creare all'interno di questi quartieri delle piazze anche lì, centrali, portando servizi all'interno di ognuno di questi quartieri, maturandole. L'idea di maturare è importante. La prima fase, e spiego un po' il modello come si sviluppa, perché 3 piani? Perché 3 piani si cammina a piedi. Io vivo in una casa a 3 piani, non utilizzo mai il mio ascensore, solo per portare bagagli, perché è un esercizio molto importante. Ognuno isolato è fatto da 4, 6 o 8 Ci sono, palazzine. non ci sono gli ascensori, non è che non ci sono, lui non li usa, ma ci sono gli ascensori. Esatto. Ragazzi, non ci attacchiamo al pretestuoso, se possibile. Ognuno degli isolati è formato di 4, 6 o 8 palazzine. Queste palazzine sono fatti o hanno un parcheggio collettivo sotto l'isolato con 2 rampe di accesso e percorsi pedonali tra gli edifici, o ognuno palazzina avendo il suo proprio garage. È importante perché questo permetterà non solo a grandi imprenditori di costruire qui, ma soprattutto a imprenditori di famiglia di ricostruire la città. Oggi in genere la costruzione è fatta all'interno delle città di grandi imprese. Scusi un attimo, professore, un attimo. Per poter criticare e contestare, credo che dovete essere in grado di sapere di cosa si sta parlando, altrimenti quello che dite è semplicemente pretestuoso. Date la possibilità di parlare al professore, grazie. Queste sono idee di architettura non ancora molto sviluppate, ma che almeno si capisce di cosa si tratta. Sarà architettura tradizionale costruita con materie naturali e su 3 piani si può fare questo in modo economico senza fare falsi, perché ognuno muro sarà veramente murato. Gli architravi saranno di architravi, gli archivolti saranno gli archivolti, le finestre delle finestre e i tetti a coppie saranno dei veri tetti a coppie, e questo è possibile in Italia. E questi sono i riferimenti. Palazzi a 3 piani, sempre con grandi... Perché 3 piani? Perché a 3 piani, anche sul primo piano, si può avere un grande loggiato con sole dentro e non solo balconi per far bene. E soprattutto, come si trova molto a Roma, sempre avere i tetti abitati con terrazzi e così via. Dunque, queste sono prime idee, grandi loggiati sugli angoli, e l'idea che noi realizziamo in ogni nostri progetti è che non abbiamo gli abitati sociali separati, ma integrati all'interno di ognuno quartiere e mescolati con abitato a alta rendita, perché dico che la verità che i ricchi hanno bisogno dei poveri, i poveri hanno bisogno dei ricchi, e questa vicinanza che crea la civiltà e la polis.